Parto da leggerezza e un bel salto È un trucco, non si apre la pallina Piacere per te è equilibrio, leggerezza e libertà È una bella domanda questo ragazzi, è una bella domanda Che ho detto la frase, scusa, è che ho detto prima la frase Quello libera E vim, ho vinto